ok perfetto che differenza c'è tra vincere 5 1 a 0 cari napoletani avete vinto che tu non capisci il cazzo di calcio qual è la differenza? va bene avete vinto e mo si si ditemi da cosa inizio dal palmarès di spalletti o del napoli da cosa inizio società fallimentare fate schifo fate non contate un cazzo napoletani nella storia fallimentare ma manco fa rima che è deficiente ti fa rima rispetto per te racina rispetto per te racina però possiamo solo risentire ha fatto una rima su 18 possiamo risentirla guarda caso adesso che ci sono i juventini no vabbè prego questa guerra era di prisco era di prisco sono cose vecchie prego no volevo solo dire che la juve fa cagare me ne volevo andare no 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 via ve lo cazzo io tutto giusto non ho sentito il ruolo Polino già una volta abbandonato per favore no io non abbandono direi di controllare anche se manca qualcos'altro ma lì è la madre natura no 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 questo è un attacco questo è il motivo a fan bocca a mamma Non lo posso permettere Posso dare un consiglio ai napoletani? Posso dare un consiglio? Non si può Un consiglio ai napoletani Dov'era contro l'inter Cerrone? Posso? Cero con una tua parente a letto I napoletani sono come i topi di fogna Quando vincono Quando vincono vengono fuori Puzzano un po' ma vengono fuori Quando perdono Quando perdono Si nascondono Che cazzo gli ha preso la Juventus Ma oggi la Juventus non è mai scesa in campo Ragazzi ma guardate che la Juventus La Juventus non è cosa gli ha preso la Juventus La Juventus ha semplicemente trovato Una squadra che gioca a calcio Colcodio Ma no Sì però Luca Noi Voi Noi Voi C'è Ro Va a dormire C'è Ro Va a dormire Butta la monnezza e va a dormire Perdente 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 Sei un perdente Fallito Fallito di merda Perdente Sei un perdente Non conti un cazzo Non conti un cazzo Siete voi la monnezza dell'Italia Allora ragazzi Allora Per chi si fosse appena collegato ragazzi Se abbiamo Il Napoli Ha giocato bene Durante la partita ti favo Juventus Ovviamente Non mi ha pari un solo La mente Ad ordinare Un pubblico Ti ho detto bene Ma mi deve insultare perché dico Juventus Ma io potrò ti fare chi voglio Solo che hai fatto tutta la faccia così E poi invece No perché dopo il 5 a 1 Devi lasciare La coltellata di spade Senti Fabrizio No per favore No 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 Allora No cazzo Vabbiamo sempre sbagliati in questa maniera Grazie Noi abbiamo fatto la storia Noi abbiamo fatto la storia Questi qua non fanno un cazzo Per un 5 a 1 Scusa Ma ti ricordi Luca Una volta ci siamo visti Ci siamo fatti anche una foto Non so se ti ricordi Questa qua Per favore Per favore Stichione No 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 C'errore no No ma non si può Non può buttarle tutte così No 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 Andrei Andrei Non ridete in chat Che non è un bel messaggio Ma Roma può vincere pure 4 a 0 Tanto dice sempre che stesse cazzate Andisco ruto Vabbè Stefano In base a come va il risultato Poi cambia Non guardate il risultato Io critico Ma se non è mai fermato la partita Poi devi guardare avanti Tu sei tarato Sono due anni che cacchier cazzo Vabbè ragazzi Buona serata dai Se sentiamo domani dai Che sei una lagna esterica Sei su No E' una lagna esterica E' una lagna esterica E' una lagna esterica Soffrende per tutto Dice Sei cazzato da 4 anni Abbandonato Ragazzi E' il primo E' il primo abbandono del 2023 Io Comunque L'ultimo L'ultima volta l'hai fatto incazzare tu E' il primo E' la lagna esterica ma Grazie a tutti